Di madre napoletana e figlio di un soldato americano Pellerossa, Musella ha iniziato la sua attività musicale nei primi anni 60 assieme all'amico, inseparabile James Senese, anche lui figlio della guerra. I due formano fra Terzigno e D'Aversa gruppi musicali quali Gigi e i suoi Aster, e Vito Russo e i Quattro Conni, per poi fondare nel 1966 con lo stesso James Senese, Franco Delprete, Luciano Maglioccola, Elio Danna e Giuseppe Botta gli showman. Gruppo che, seppur di breve vita, fine anni 60, fino al 1970, segnerà la storia della musica italiana. Gli showman produrranno canzoni come Un'ora sola ti vorrei, cover di una canzone scritta da Umberto Bertini per il testo e da Paola Marchetti per la musica, portata al successo nel 1938 da Fedora Mingarelli. Gloria, ricchezza e te, sto cercando, mi sei entrata nel cuore. Marzo, Catari, di Salvatore e di Giacomo, tu sei bella come sei. Non si può leggere nel cuore. Nel 1970 il gruppo si scioglie. Gli altri elementi continueranno la loro esperienza con nuovi gruppi. Mentre Musella continuerà come solista. Io l'amo di più. Storia d'amore. Come pioveva. Armando Gil. La notte sogno ancora te. Primavera. Verso le nove di sera. Domani tra un anno chissà. E i suoi grandi successi con il tastierista Silvio Iaccarino. Enzo Avitabile al sax. Con il chitarrista Carlo Manguso ed altri del Vesuviano. Claudio Baglioni dichiarò che... La voce di Mario scuoteva. La voce di Mario scuoteva. Ammaliava. Entrava dentro. Forse la più bella in assoluto con quella di Demetrio Stratos. Virgolette. Muore di cirrosi e epatica a soli 34 anni. Nel 1979. Nel 1980 Pino Daniele dedica a lui il suo terzo lavoro discografico. Nero a metà. Ed Enzo Avitabile il brano. Dolce sui temme. Contenuto nel suo primo long playing. Avitabile. Nel 1982. Nel 2012. L'etichetta suoni del sud di Peppe Ponti pubblica. Arrivederci. Album di Musella registrato nel 1975 per la King di Aurelio Fierro ma rimasto inedito. In esso suonano musicisti come Pino Daniele. Enzo Avitabile. Silvio Iaccarino e tra i brani vi è la title track. Cover della celebre canzone di Umberto Bindi e Giorgio Calabrese. L'album viene presentato al disco dei Selle Fiera del disco e della musica. Nel suo quartiere nativo gli è stato dedicato un parco pubblico e i suoi concittadini riuniti in un. Comitato si interessano alla sua cura e salvaguardia. Da 2009 si svolge a Napoli il premio Mario Musella dedicato alla sua memoria e alle canzoni che portò al successo.